La contrada di Duomo di Feltre ha raggiunto un traguardo storico nella giornata di domenica 4 agosto, vincendo per la quarta volta consecutiva il Palio di Feltre. La corsa dei cavalli, uno degli eventi centrali della manifestazione, ha visto i fantini Puzzu e Siri assicurarsi rispettivamente il primo e il secondo posto, garantendo così il successo alla contrada. Oltre alla vittoria nella corsa dei cavalli, il Duomo ha trionfato anche nel tiro alla fune, interrompendo una serie di 9 vittorie consecutive della contrada di Santo Stefano. Questi risultati rafforzano ulteriormente la posizione dominante di Duomo nelle competizioni del Palio. Il Palio di Feltre è un evento che ogni anno attira partecipanti e spettatori da tutta la regione, offrendo una rievocazione storica ricca di tradizione. La manifestazione include anche il suggestivo corteo in abiti d'epoca e la simbolica cerimonia di consegna delle chiavi della città all'ambasciatore Bartolomeo Nani, commemorando il legame tra Feltre e la Serenissima. Rispettabile e magnanimo signore Bartolomeo Nani, magnifico rappresentante del Serenissimo e potentissimo Doge di Venezia, da noi invocato ad assisterci. Noi tutti cittadini di Feltre vediamo la desolazione e la rovina in cui ci abbandonò il principe del Ducato di Milano, già nostro signore, dal quale ormai nulla possiamo sperare di avere in aiuto, né d'altronde consideriamo di poter da noi stessi salvaguardare la nostra città dalle calamità che possono accadere. Pertanto, vedendo quanta somma potenza, giustizia, grazia e benevolenza da sempre vige nel serenissimo e potentissimo dominio di Venezia verso i suoi fedeli sudditi, unanimemente e concordemente, con le menti e con i cuori, umilmente e con animo puro, senza che si sia levata una sola voce contraria, proponiamo e deliberiamo di offrire il dominio e l'impero sulla città di Feltre a voi, generoso signore Bartolomeo Nani. Dono a voi, come rappresentante del Serenissimo Doge di Venezia, Michele Steno, le chiavi della città e questo bastone bianco in segno di dominio e di impero. Eminentissimi nobili e cittadini della città di Feltre, ho attentamente udito quanto espresso e richiesto dal vostro rappresentante Servettor Muffoni e in nome della Serenissima Repubblica di Venezia accetto di porre la città di Feltre sotto la protezione del Doge di Venezia e di assicurare la difesa del suo territorio e delle sue genti, dei suoi traffici e dei suoi commerci da ogni calamità che li possa minacciare. Vi prometto inoltre che saranno mantenuti e difesi gli statuti e gli ordinamenti, così come i gradi, le dignità, le posizioni e i privilegi di tutti i cittadini. Tutto ciò solennemente io, Bartolomeo Nani, giuro nelle mani del vostro rappresentante Vettor Muffoni di mantenere e di far mantenere, in nome del Serenissimo e Potentissimo Doge di Venezia, Michele Steno. Oltre al tiro alla fune e alla corsa dei cavalli, i partecipanti si sfidano anche nel tiro con l'arco e la corsa a staffetta, completando un programma di gare che richiama lo spirito competitivo e l'orgoglio delle contrade. L'antico matrimonio, l'antica dedizione che proprio Feltre fece nelle mani della Serenissima, ed ecco Bartolomeo Nani e Vittore Muffoni, i signori di Venezia e di Feltre, e poi subito dietro il vice sindaco di Feltre, Claudio Dalla Parma, e il consigliere di Venezia Giovanni Giusto, che salutiamo per essere anche quest'anno con noi. Poi abbiamo Ginevra e Leonardo che portano le chiavi della città
e il bastone bianco del comando. Poi eccolo qua il drappo Picto, il palio dipinto dal maestro Tobia Rovato.